Il 24 e il 25 febbraio a Roma, Quattro Zampe in Fiera, la Solaro H terrà un seminario interattivo sul pelo lungo, dove tutti potete partecipare con il vostro cane gratuitamente. Ci sarà anche lo stand con i prodotti Solaro H e lo special show per diverse razze da compagnia. Le iscrizioni naturalmente sono gratuite e possono partecipare tutti i cani di razza.